Peppe cotto Che vende la carne Buona o cattiva? Buona L'oro piceno a quel paesotto do lavora il peppe cotto Macellaio per tradizione ride e gioca E' un gran burlone Se ti senti indebolito e ti manca l'appetito Se il tuo fisico è una stecca ti ci vuole una bistecca Buongiorno per tutto il giorno Io che sono della sinistra estrema E voglio cambiare sistema E come foieba che è tutto favella Con la padella Se l'uomo è ciò che mangia e scarca La tavola non deve essere mai parca E come Hannibal frigge cervella Io ceno con bistecca di vitella Né per sfregio né per sfida Non perché non tenga la mia vita Ma la pazzia alle storie antiche E rinuncià con sta fatica Gesù iniziò la sua carriera Con pani pesci e buon barbera E poi per quando se ne dica La tavola gli è stata sempre amica Quindi bistecca ai ferri Se il senso afferri oppure alla braccia Non mi dispiace E se il fuoco non vi piglia Usate la griglia Inoltre dirvi posso Non mi importa assai Dell'osso E siccome lo stomaco già langue Io me la mangio Sempre a sangue Io me la mangio Con Manni Non mi insurance Grazie a tutti.